buongiorno ecco l'arrivata finalmente la smart chilometri zero nuovo modello è un 1000 benzina 71 cavalli euro 6 chilometri zero significa che è quasi equivalente a nuovo è solamente stata immatricolata non ha mai circolato molto elegante di questo colore blu metallizzato con cellula tridium argento questa è una vettura full optional cerchi in lega da 15 pollici gommata michelin luci diurne led tetto in vetro bellissimo il tetto così ovviamente con la sua tendina parasole quattro airbag oltre all'airbag per le ginocchia guardate gli interni il volante un'opera d'arte cruise control limitatore di velocità viva voce bluetooth fari fendinebbia e la a a poichino corini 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 di tarino mai che rendono questa vettura unica orologio contagiri vi aspettiamo nuova smart chilometri zero mille benzina da autosmai